Almeno di solito. Spesso so esattamente quello che stai per dire. Quasi sempre. Se non succede... trovo che sei lo stesso una carogna. Questo perché l'hai fatto? Volevo vedere se mi piaceva. Cos'hai deciso? Non lo so ancora. Va meglio se partecipi. Allora, non cambi idea su questi soldi? È roba mia, come le mie labbra. Che differenza c'è? Per me c'è. Ok. Sai che con me non occorrono tante commedie. Non devi dire niente, non devi neanche far niente. Neanche un gesto. Oh, se vuoi basta un fischio. Tu sai fischiare, vero, Harry? Basta che tu unisca le labbra e soffi. Tu sai fischiare.